Madame, madame, questa mi sputa tutto lo spettacolo, questa tosse che mi squassa il petto, non tema madame, la sua salute rifiorirà, pietosa buccea, maritaglie, coraggio madame, sta per arrivare il conte Duval, ma c'è niente che ti, ciao sono Spartaco, io sono Giulio Bonetti, sono il suggeritore, ah meno male perché io non so manco una battuta, tu la sai, e te credo sono suggeritore, Già, allora se non mi arrivasse il tuo suggerimento, io so fare una risata molto comunicativa, ecco durante sta risata tu mi ripeti il suggerimento, però mi devi star vicino, ti sto attaccato, come ti chiami tu? Spartaco, sti ragazzi, mi raccomando, aria da nobile, tu sei il conte Armando Duval, le coglioni, lei è una donna molto capricciosa, tu entri e dici, Margherita, ma che è una pizzeria, capricciosa, Margherita, Spartaco questa, Stia attento, l'attrice sputa come un cammello, non la sopporto più Margherita Armando Margherita Oh Armando Spartaco Margherita Armando Spartaco Eccolo Margherita Armando Era ora La vostra vista sola Eh? La vostra vista sola Un'intervista sola Mi piace il corcon sola Vi piace il gorgonzola? Ma cosa dite Armando? Io sono devastata dall'amore, l'amore è un perverso folletto L'amore è diverso sul letto, eh? E provoca lutti nel cuore E provoca rutti de core E presso parenti ed amici L'espresso fraterni e Parigi Alberga una terza leggenda Eh? Alberga una terza leggenda Alberta si è persa la gente Armando, parlate! Non sembra voi siate malata Non sempre vi siete lavata Cazzo Sappiate che io sono un mutante Oh sì, la mia essenza muta Come il vento Vi adoro quando siete Vi adoro quando siete Così mutante e senza Con le mutante e senza Armando, dite cose deniranti E sono un verme e solitario Sono un verme solidario Scusate, signor Conte Dicitancella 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 E l'ho detto Dicitancella a sta compagna vostra Ora cantate pure Cosa c'è, Susofine? C'è il Conte Duval che chiede udienza Ma poi fa, poi c'è un equinoccio Il Conte Duval so je, so me, so io No, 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 no Come no? No, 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 no Ma Duval Padre Padre Duval Duval Mese di prove buttate via Oddio, cosa dirà la critica? Padre Dov'è? A lui Padre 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 Sappiate che io sono infermo Nelle mie precisioni Sono serio e positivo Sono siero positivo Basta, evitiamo le dispute Mi è sempre stato in viso il disputar So bene di preciso So bene di preciso Come disputarvi in viso Come sputarvi in viso Per questa insana passione Mio figlio trascura il lavoro I nostri terreni sono abbandonati I nostri coloni rompono nelle nostre case Io non permetto oltre Io non permetto oltre Che rompano i coloni Che rompano i coloni No, io questa non la dico E va bene No, mi rieverite Non me la dico Che si dice arrivombrosa? Ingrazzato E sia E sia? E sia E sia? E sia, conte E sia, conte? Lo sacrificherò Lascerò il vostro figlio Giuseppina Sì Ma basta il culo Oddio, madame, sta male Presto, un dottore Eccomi Però che velocità Che asle Dottore sentite se il cuore pulsa Il cuore sentite se... Se pulsa Sentite se pulsa Ancora pulsa Ancora pulsa Dottore, ditemi tutta la verità Dottore, ditemi tutta la verità Parlate a cuor nudo Parlate a cuor nudo Che c'è? Ha la tosse Tornar potessi indietro Tornar potessi... Melo misero Indietro melo misero Amore Amore Armando Esalo l'anima Che vuol dire? Mori Perdonami, Armando Se non conoscerai mai La dolcezza del mio... Quante lettere? Ma che devi dire? Amore Amore Sentito Babbo? Sentito Babbo? Non conoscerò mai La dolcezza di Margherita Non conoscerò mai La dolcezza di Margherita Che mi è ignota E a me ignota resterà Che mi ignota e mi ignota resterà E spero Che mi è ignota La musica! No, questo è piaciuto. Sì, un po' di... Guarda lì, stai spaventando. Amore, grazie, grazie. Grazie, grazie. Ti faremo un bis. Che mignota e mignota resterà.